Roma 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 RUA Roma Roma RUA ULICO GRANDE AMORE ENA truly 70 centri e 4 centri. Reu male, reu male, reu male! Massardo blu cerchiato, massardo blu cerchiato. Come la mussa di pesce, c'ha vedere il mare inquinato. Massardo blu cerchiato, massardo blu cerchiato! Massardo blu cerchiato, massardo blu cerchiato. I due colori sventolò, i primidi mi vengono, non mi stacco mai di te, forza grande Romale! Non mi stacco mai di te, forza grande Romale!